... Aspetta, deve esserci qualcuno. Non facevamo niente, volevamo stare da soli. Non ... No ... Ora lo sistemo io Eccolo lì E' uscita, eccolo, eccolo Vabbè, solo prendi Attenti, eh Eccolo lì Attenti Eccolo lì Eccolo lì Sarà stata la mia immaginazione Ehi, dove sei? Eccolo lì Ma che fate? Su, basta adesso con questi scherzi cretini Finitela, basta Eccolo lì Ehi Ma chi c'è? Ah, ciao Che fai qui con questo tempo? Bill! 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 Grazie.